Ti porterò dove maturano le mele selvatiche. Ti scaverò con le mie unghie le castagne di terra. Se sei svelto, ti insegnerò come prendere a laccio la lepre. Ti piacciono le nocciole, le coglierai a mazzi. E io ti porterò qualche volta dalle rocce i giovani corvi. Lo sai che ieri, dietro lo stazzo, ho trovato un nido di merlo con 4 uova. Devi concentrarti, con gli occhi di giorno, con le orecchie di notte. Devi conoscere il campo e il bosco, punto per punto. Qui resterai spesso da solo e devi imparare a orientarti in qualsiasi parte, in qualsiasi momento, per te e per le bestie. Senti questo fruscio? Bisogna imparare a riconoscerlo. Abbassa gli occhi. Io non sento niente. Ascolta meglio il rumore. È della quercia che fa da confine. Volta la testa. E questo è il torrente dietro al bosco. L'hai visto passando? Questo ascolta. È Sebastiano che torna al paese con il suo cavallo. Fuma col fuoco in bocca per non fare da bersaglio nella notte. Sulla sua testa pesano antiche vendette. Anche l'alba bisogna abituarsi a sentirla. Da tutti i suoi rumori.